Buonasera, buon pomeriggio a tutti, benvenuti all'Accademia Ligure di Scienze e Lettere. Io sono Mario Pestarino, sono il presidente dell'Accademia. Oggi iniziamo la collaborazione con Italia Nostra, con cui abbiamo stipulato un protocollo di collaborazione, quindi di conferenze fatte assieme, e iniziamo direi con un argomento estremamente interessante, cioè le ville genovesi tra arte e cultura, dalle origini alla creazione del Grande Genova, un argomento che va un po' fuori dal solito tema delle palazzi dei Rolli, però anche questi sono, direi, aspetti della nostra città estremamente importanti e interessanti, quindi ringrazio Italia Nostra e ringrazio i relatori per le loro relazioni. Passo la parola al professor Stefano Fera, presidente di Italia Nostra a Genova. Buonasera e innanzitutto molte grazie al Presidente, professor Mario Pestarino, grazie all'Accademia Ligure di Scienze e Lettere di aver sottoscritto questo accordo di collaborazione con Italia Nostra a Genova. Ne siamo molto felici. L'Accademia è un'istituzione importantissima, antica, e quindi poter collaborare con questa per noi è veramente un grande onore, un grande orgoglio. Ringrazio tutti i presenti e i relatori che mi seguiranno, la professoressa Mazzino, che purtroppo non vedo ancora qui, ma soprattutto la Mariella Di Fazio e l'Accademia degli Imperfetti, che ci offrirà che chiuderà questo incontro di oggi con non solo un'interessantissima relazione a tema musicale, ma anche con un ascolto di un pezzo molto raro che è stato scritto, poi mi correggerà o spiegherà meglio Marinella, proprio per un intrattenimento di villa genovese. Allora, quest'anno, come si sa, ricorre il centenario della creazione della Grande Genova, e noi abbiamo deciso di partire, ricordando un tema a noi storicamente caro, perché appunto la sezione d'Italia Nostra di Genova, quando ai tempi che furono, poco dopo la sua fondazione, si occupò di una mostra e produsse un catalogo che oggi è diventato, come vedete, qui ho voluto fare un po' di, come dire, di pubblicità commerciale, che è diventato un pezzo di antiquariato, il catalogo delle ville genovesi, che era stato curato all'epoca, ma se ne occuparono mio padre, mio zio Grossibianchi, la Emmina De Negri, Ennio Poleggi e vari altri soci della sezione, con il contributo preziosissimo del Comune di Genova, di cui era sindaco all'epoca il compianto sindaco Pertusio. Allora, dicevo, quest'anno ricorre il centenario della creazione della Grande Genova, che come altre importanti città appunto raggiunse la cosiddetta dimensione metropolitana in seguito al Regio Decreto numero 74 del 14 gennaio 26. I comuni che furono incorporati nella Grande Genova furono in totale 17, anche se poi il numero finale è 19, perché 2 erano già stati incorporati nell'espansione genovese dei quartieri abitativi verso Levante, con un regio decreto del 1800
1873 ed erano appunto i quartieri di Marassi e San Fruttuoso. Come tutti sanno, questo evento è oggi celebrato e commemorato da queste placche, da queste targhe di marmo che si trovano nel cortile di Tursi. Ecco, vorrei sottolineare il fatto che accanto a Genova si trovi San Pier d'Arena, perché come spiegherò poi fu il vero motore, diciamo l'annessione di San Pier d'Arena fu il vero motore di questa espansione metropolitana genovese, che si differenzia da quelle di altre città proprio per la fondamentale connessione con l'espansione portuale e industriale che di fatto era già in corso. Allora, parlando di ville, direi d'obbligo fare un raffronto con il sistema delle ville venete, che è il più importante sistema di villa italiano, non solo per la qualità degli edifici, che sono in buona parte capolavori dei più grandi architetti del Rinascimento, pensiamo a Palladio, pensiamo a Scamozzi e a molti altri, ma anche per la quantità incredibilmente estesa. Infatti si arriva, se ci limitiamo alla sola regione Veneto, siamo quasi a 4.000, se invece incorporiamo anche il Friuli Venezia Giulia, che anticamente era un territorio della Repubblica Veneta, si passano i 4.000, si arriva a 4.328. Questi sono i dati dell'Istituto Ville Venete, che censisce e organizza il sistema anche di visitabilità di queste ville. Ecco, la cosa che volevo rimarcare con questa schematica piantina presa dal Touring Club è proprio l'estensione del fenomeno, cioè la villa veneta, a differenza della villa genovese, è sparsa su tutto il territorio dell'entroterra, perché è, diciamo, connessa a un investimento agricolo. Cioè il grande fenomeno di villa in Veneto si manifesta soprattutto nel momento in cui la Repubblica Veneta batte la ritirata, diciamo, dall'attività commerciale, perché ormai i grandi traffici si sono spostati sull'Atlantico, al di fuori del Mediterraneo, quindi l'attività delle grandi famiglie mercantili venete si sposta negli investimenti agricoli, cioè sostanzialmente, e coincide anche con un fatto, cioè l'arrivo del mais. Il mais, come sapete, arriva con la scoperta dell'America, e quindi il grande patriziato veneziano incomincia a investire nella riqualificazione del territorio agricolo, e la stessa Villa Veneta si configura come un organismo proprio dedicato all'agricoltura, ed è interessantissima questa cosa. Per me questa è la famosa Villa Emo a Fanzolo di Vedelago, in provincia di Treviso, uno dei capolavori del Palladio, realizzata appunto tra il 1559 e il 65, e come vedete la grande rampa che porta al loggiato, coronato da un timpano, serviva non solo per salire con i cavalli tranquillamente a livello del piano nobile, ma anche per asciugare le pannocchie di grano turco, così come tutta quella grande, diciamo, con la superficie lastricata che vedete di fronte, che fa da ingresso, è concepita proprio come una piazza. Ecco, questa è la grande idea del Palladio, di usare la villa come una costruzione urbana, ed è, come vedremo poi dopo, una antica idea che nel Rinascimento viene mutuata dalla teoria urbanistica romana. Ecco, poi c'è un altro fatto importante. Come vedete, questo è uno screenshot di Google Maps. Notate che tra Spinea, Mirano, Santa Maria di Sala, Borgoricco, Campo d'Arsego
fino ad arrivare a Padova si intravede un reticolato. Questo reticolato, che oggi viene detto graticolato romano, è ciò che rimaneva dal grande sistema di bonifica e di frammentazione del territorio agricolo operata dai Romani per ricompensare i loro soldati. Infatti si chiama centuriazio perché appunto veniva data gli appezzamenti più importanti venivano dati ai centurioni e poi via via a tutti gli altri. Questo sistema, che ancora è visibile soprattutto dal satellite, molto interessante l'immagine che vedete in basso a sinistra. I colori sono dati da una particolare tecnica di fotografia satellitare. Si vede ancora proprio chiaramente come tutto l'impianto urbanistico viario di quel territorio sia determinato dalla pianificazione romana, e vedete ancora nell'immagine in alto a sinistra il Cardo e Decumano che si incrociano a San Pietro di dovrebbe essere San Giorgio delle Pertiche. San Giorgio delle Pertiche è il punto del cosiddetto Umbilicus Agri, che è il centro, l'incontro appunto del Cardo e del Decumano, che in questo caso il Cardo prosegue dal centro di Padova e corrisponde con l'antica via Aurelia. Proprio al centro, perlomeno in una zona vicina all'Umbilicus Agri, si trova una delle più grandiosi ville venete, che è la Villa Farsetti, realizzata per questo abate, un grande illuminista, collezionista e grande collezionista di antichità, poi caduta in rovina e recentemente recuperata, se non sbaglio anche col contributo dei Benetton. Qui arriviamo invece alla realtà genovese e mi piace partire da questa citazione di un poeta locale dei primi del Cinquecento, Giovanni Maria Cattaneo. Questa è una frase tratta da un suo poemetto in cui appunto ricorda, dice: a tal punto le costruzioni si susseguono dalla città al suo territorio che un forestiero crederebbe che Genova inizi a Quarto e finisca a Sestri. Ecco, qui diciamo, mi richiamo di nuovo alla teoria architettonica italiana, partendo da il principe dei teorici. Voi sapete, Leon Battista Alberti è il primo teorico dell'età moderna, perché in passato c'è stato Vitruvio, poi nessuno ha più scritto nulla sull'architettura, perlomeno in modo sistematico, e il primo trattato dell'età moderna viene scritto da questo personaggio incredibile, poligrafo, artista, umanista, ma anche diplomatico, perché ha avuto un'intensa attività anche in campo diplomatico, che è nato casualmente a Genova come figlio illegittimo di un ricco mercante fiorentino che era stato esiliato a fine 300 e che aveva poi concepito questo ragazzo con una grande nobile, la Bianca Fieschi. E questa nascita, diciamo, questa condizione di figlio illegittimo segna poi la vita di Leon Battista Alberti, tant'è che scriverà anche un trattato sulla famiglia, della famiglia, in cui proprio sottolinea l'importanza che le famiglie, naturalmente lui si riferisce a un ceto privilegiato, debbano riconoscere i figli naturali, che poi, come si sa, nella storia sono sempre esistiti e hanno sempre avuto un ruolo molto importante. Comunque, quello che a noi interessa di Leon Battista Alberti è quello che scrive appunto nel suo meraviglioso trattato, che viene pubblicato per la prima volta a Firenze dopo la sua morte
probabilmente curato a cura del Poliziano, che infatti fa una dedica a Lorenzo il Magnifico. Il trattato è scritto in latino e viene poi tradotto in italiano la prima volta soltanto nel 1546 da Pietro Lauro, che era un umanista modenese. La cosa interessante è il modo in cui Leon Battista Alberti parla della villa, riferendosi appunto a questo, quanto dicevo prima, cioè la casa è una piccola città. E questo diventa un assioma per la teoria dell'architettura italiana, ripreso poi dal Palladio. Appunto la casa è una piccola città e la città è una grande casa. Quindi questo legame tra il mondo della comunità e il mondo degli affetti e il mondo della famiglia, che nella costruzione della villa assume un ruolo molto importante, perché costruire una villa non voleva dire soltanto investire, curarsi dei propri interessi, del proprio benessere, ma anche portare la qualità della vita civile, che era tipica della città, nella campagna, nei luoghi che all'epoca erano luoghi sperduti, luoghi disabitati. Ecco, prima facevo riferimento al graticolato romano, bisogna ricordare appunto quello che è successo in Veneto, cioè Venezia viene creata proprio per scappare da questa zona battuta delle incursioni dei cosiddetti barbari, cioè di queste popolazioni che venivano dal nord-est dell'Europa e che ovviamente devastavano questa fertile pianura così ben organizzata dalla centuriazione romana. Quindi scappano nella tarda romanità e nell'alto medioevo, creano questa meraviglia che è Venezia, e poi in un secondo tempo ritornano e ribonificano e ricivilizzano. Quindi c'è questa idea che la campagna deve essere sempre collegata alla città e la città deve occuparsi della campagna per portare quella qualità, quella urbanità che è la quintessenza della vita civile. Però qui nel punto in cui Leon Battista Alberti parla della villa c'è una cosa che mi ha molto colpito, quando dice: vuole Senofonte che alla villa si vada a piedi e si torni a cavallo, non sia adunque la villa dalla città scostata, ma né vi sia malagevole e impedita via, ma concia ad andarvi l'estate e il verno, e a condurre i raccolti, o voglia andarvi a piedi o in carro o in nave, e non sarà dalla porta lontana. Potrai senza notevoli vesti, cioè senza bisogno di attrezzarsi troppo nell'abbigliamento, con la moglie e figlioli, senza molta compagnia, dalla città alla villa andare e tornarti adietro sovente. Giova avere la villa in luogo che, andandovi la mattina, i raggi del sole non diano noia percotendo negli occhi, e il sole nel ritorno la sera non sia molesto. Quindi Leon Battista Alberti suggerisce già una localizzazione territoriale, cioè la villa deve stare a ponente. E soprattutto poi dice a un certo momento che sia condizioni climatiche, la buona aria, eccetera, eccetera, ma che sia in luogo che non sia però in luogo molto celebre come è la città e non troppo frequentato, battuto dalla via militare o al porto congiunta, ove le navi, gran numero, arrivi, ma porrassi in guisa che non vi manchino questi sollazzi e che la facoltà da forestieri che passa non siano moleste, cioè sostanzialmente che sia comoda alla città ma che non sia
troppo vicina ai traffici, perché potrebbero disturbare la qualità della villa. Quindi, siccome sappiamo che Leon Battista Alberti ha trascorso la sua infanzia a Genova, io sono convinto che quando lui scrive delle ville pensi soprattutto alle ville genovesi, che ben conosceva, sebbene poi lui giri tutta l'Italia, perché sappiamo che torna a Firenze, che viene educato a Bologna e poi finisce la sua carriera a Roma. Questa è una rappresentazione che tutti ben conoscete, è la famosa Veduta di Genova alla fine del 400 di Cristoforo Grassi, che si può vedere al Museo del Mare. Qualcuno dice che è la partenza della flotta capitanata dall'arcivescovo doge Paolo Fregoso, qualcuno dice invece che è il ritorno, perché le navi issano degli stendardi turchi, quindi appunto quelli che sostengono sia il ritorno dicono no, gli stendardi turchi sono il trofeo della flotta vittoriosa vincitrice che rientra a Genova. Comunque poco importa. Quello che qui interessa vedere è appunto quello che diceva prima il Cattaneo che ho citato, questa continuità tra la città e questo territorio che vediamo meglio in questi particolari, che è appunto il territorio di villa. Ecco, non dimentichiamo che noi oggi siamo abituati quando stiamo alla parola villa pensiamo soprattutto a un edificio, mentre invece villa in latino vuol dire campagna, e sappiamo che ancora nel dialetto genovese e in altri dialetti si dica la villa, appunto parlando della campagna. Il contadino si chiama in genovese uvilen, e senza insulto. Oggi dare del villano a qualcuno è un insulto, ma nel genovese antico uvilen era quello che viveva in villa. E qui si vede molto bene in questi particolari delle due zone, delle due grandi zone di espansione di villa, come a ogni edificio afferisca una porzione di terreno che vediamo anche in questo quadro abbastanza schematico, abbastanza naif se vogliamo. Possiamo capire che questi appezzamenti sono molto ben coltivati. L'altra cosa che notiamo da questi particolari presi dalle due estremità laterali della veduta è che il territorio più importante è decisamente quello di cui parla Leon Battista Alberti, cioè il territorio a ponente, perché è il territorio pianeggiante, il territorio più comodo accesso, innanzitutto con l'entroterra, con la pianura padana, e soprattutto che presenta questa grande spiaggia, la famosa spiaggia di San Pier d'Arena, e permette e ha tutto il beneficio della Val Polcevera, è irrigua per la presenza della Val Polcevera. E qui vediamo un'altra famosa immagine che immagino che ben tutti voi conoscete. La cosa interessante è che questa immagine introduce un tema che penso svilupperà la professoressa Francesca Mazzino, che parlerà dopo di me, e cioè come questi giardini, queste proprietà di villa, queste campagne fossero dei luoghi di grande produzione, soprattutto di agrumi. Infatti la cosa interessante è che il signore che fa stampare, che fa curare la preparazione e la realizzazione di questa famosa incisione non era un editore, non era un artista, non era un architetto, era un mercante di agrumi, il quale appunto fa pubblicare all'inizio del Settecento questo Nürnbergische Hesperides, che è una raccolta dei più famosi giardini europei in cui si coltivavano proprio agrumi che lui stesso coltivava. Adesso non so esattamente di dove fosse, di quale parte della Germania, comunque è stato uno dei primi a commercializzare e a rendere produttiva la coltivazione degli agrumi al di là delle Alpi. Comunque la cosa più bella che possiamo vedere è appunto qui.
questa estensione, questa specie di miglio d'oro, un po' come conosciamo a Napoli, questa sequenza di ville, una più bella dell'altra, ma soprattutto con una serie di giardini, uno più bello dell'altro, che finisce direttamente sul grande arenile di San Pier d'Arena. Ecco, qui ho voluto fare un confronto tra la planimetria pubblicata sul catalogo delle ville che ho introdotto all'inizio, con una classica, di nuovo, rappresentazione planimetrica di San Pier d'Arena tratta dalla raccolta delle tavole curate da Matteo Vinzoni, cioè la pianta delle due riviere della Serenissima Repubblica di Genova, cioè siamo nel 1758. Ecco, se vediamo, facciamo un confronto tra il numero delle ville presenti a metà Settecento e il numero delle ville evidenziate nel catalogo degli anni 60 curato da Italia Nostra, vediamo che sì, certamente non sono tutte più lì, però ce n'è ancora un numero consistente, forse più di quante si sia portati oggi a pensare nel momento in cui si attraversa San Pier d'Arena. Ecco, adesso vorrei spiegare, o perlomeno rapidamente accennare al motivo per cui San Pier d'Arena sia stata così importante, come tutto il discorso, l'espansione urbanistica della Grande Genova ruoti intorno a questa unione che si doveva in tutti i modi creare, e quanto questa unione fosse complicata e difficile. Tant'è che, come sappiamo, non solo la rivalità tra le due note squadre di calcio, ma anche proprio addirittura l'accento, il modo di parlare. Io ricordo mio nonno che parlava perfettamente genovese, che faceva l'imitazione del genovese parlato a San Pier d'Arena, l'intercalare "ce", che ha dato il nome a Che Guevara, no? Che viene trasportato dagli emigranti genovesi sampierdarenesi nel quartiere di Boca a Buenos Aires, e diventa proprio un intercalare che ancora esiste. Se voi sentite parlare gli argentini di Buenos Aires, usano "ce" in continuazione, proprio come i sampierdarenesi. Quindi San Pier d'Arena era una realtà completamente separata, isolata rispetto a Genova, che si mantiene praticamente integra fino all'inizio dell'industrializzazione. Infatti, se confrontate questa bellissima veduta di Garibbo col rudere del convento dell'abbazia di San Benigno e questo daguerrotipo di inizio Novecento, più o meno si vede, si capisce che le ville che facevo vedere prima sono ancora tutte lì. Questa è un'altra immagine famosissima, questa veduta panottica realizzata da un inglese nel 1822, che credo sia nella collezione della Camera di Commercio, e probabilmente realizzata con la camera ottica, quindi con questo effetto fotografico straordinario. Fa capire proprio come l'istmo del Capo di Faro tagliasse in due il territorio genovese da quello sampierdarenese. E qui si vede molto chiaramente come fosse complicato entrare da San Pier d'Arena in Genova, tant'è che nei racconti di viaggio i cosiddetti personaggi di qualità, i viaggiatori di qualità, arrivavano giù dalla via Cambiaggia, poi diventata Bocchetta, a San Pier d'Arena, e a San Pier d'Arena salivano su un battello ed entravano poi in città in battello, mentre i carrettieri, diciamo le persone non di qualità, si facevano questa stradina che come vedete aveva ben due porte: la porta nuova, che è quel frammento che ancora si vede vicino alla lanterna, e la porta vecchia. Quindi era un percorso assai complicato, controllato dalle due caserme costruite
subito dopo la distruzione del complesso di San Benigno. Il complesso di San Benigno era un'abbazia benedettina che doveva essere meravigliosa, costruita nel 200 se non sbaglio, e naturalmente espropriata in epoca napoleonica, saccheggiata, caduta in rovina, eccetera eccetera, già utilizzata per scopi militari subito dopo l'età napoleonica, fino a che poi viene completamente distrutta e rimpiazzata dalle due caserme di San Benigno. Ecco, qui vedete quanto imponente fosse questo istmo, questa montagna che separava Genova da San Pier d'Arena, e lo si capisce molto bene guardando le foto della cava della Chiappella. La cava della Chiappella non è la cava più antica con cui è stata costruita Genova, la cava più antica era quella di Carignano, quella dove c'era la cosiddetta batteria della cava, più o meno dove c'è la rotonda, grosso modo dove è la rotonda oggi, la tanto amata, soprattutto da noi di Italia Nostra, rotonda di Carignano. Ecco, è molto interessante questo disegno dell'ingegner Giaccone del 1880 che fa vedere il sistema con cui venivano movimentati i blocchi cavati in questa grande cava, cioè su vedete quello, è interessante vedere quello svincolo, si vede che sono rotaie di legno, cioè mettevano i blocchi su delle slitte di legno e immagino con cavalli, buoi o comunque animali da tiro, li portavano fino agli imbarchi, perché questi blocchi, la cava della Chiappella è servita soprattutto per la creazione del porto moderno, cioè il porto voluto e finanziato soprattutto dal Duca di Galliera. Ecco qui altre immagini che fanno capire l'imponenza di questa barriera che separava Genova da San Pier d'Arena. Sulla sinistra vedete ancora le caserme e qui il primo taglio che crea il primo varco finalmente che incomincia ad aprire uno spiraglio per quello che diventerà poi il collegamento tra Genova e San Pier d'Arena. Ecco qui l'apertura di Via di Francia, quindi dovete immaginare questa opera di demolizione di questo grande complesso roccioso, che poi era la pietra con cui è costruita tutta Genova, quindi una pietra molto consistente. Dobbiamo immaginare una serie di mine, cioè tutto questo grande sbancamento è stato fatto brillando delle mine, quindi dovete immaginare anche il rumore di queste esplosioni, e poi a poco con le prime rudimentali macchine di movimentazione della terra, o se no spaccando di nuovo con mine, con le barre mine, o se no a mano i vari frammenti di pietra e portandoli via dei vagoni. Ecco qui finalmente l'apertura di Via Milano e di Via di Francia, e sulla sinistra vedete ancora quella casa con i contrafforti che c'è ancora oggi di fianco alla nuova Esselunga, diciamo dove c'è quel traliccio. Oggi più o meno c'è il Battitone, per intenderci, lì dietro c'erano i vari olifici dei Costa, eccetera eccetera. Qui ecco il simbolo, come dire, il trionfo della grande Genova. Genova oggi si lamenta molto, direi tutti gli italiani si lamentano molto dei collegamenti viari, insomma della pochezza delle infrastrutture viarie che collegano Genova all'entroterra, ma non bisogna dimenticare che qui è arrivata la prima autostrada d'Italia, che all'epoca si chiamava Camionale e che faceva il suo ingresso trionfale appunto in questa zona sbancata che vi ho fatto vedere prima, con la famosa elicoidale che tuttora esiste, è un po' soffocata da tutto quello che è avvenuto dopo, e lì vedete il famoso idroscalo reso celebre anche dalla morte del padre Giovanni Agnelli, che venendo da non so da dove ammarò lì, e pare un pezzo di legno che galleggiava fece ribaltare
il suo idrovolante e lì morì. Comunque si vede ancora di fianco alla lanterna questo grande volume superstite appunto dell'istmo di San Benigno. Ecco, queste sono immagini del piano regolatore del 1934, quindi siamo subito dopo la creazione della Grande Genova, che fanno vedere l'apertura e la grave manomissione di una delle ville più belle di San Pier d'Arena, la cosiddetta Bellezza, la villa fatta costruire dagli imperiali, poi oggi nota come Villa Scassi. Vedete proprio come il nuovo tracciato della via Cantore tagli in due il parco, quello che era il parco, ecco questo è il dettaglio, il parco della bellissima villa alessiana. Qui di nuovo un altro quadro famosissimo, oggi visibile a Palazzo Bianco, il ritratto della famiglia imperiale che in maniera, come dire, molto evidentemente fa capire l'orgoglio che questi avevano, cioè non si fanno ritrarre davanti alla facciata peraltro bellissima della villa, ma si fanno ritrarre con questa meravigliosa prospettiva del giardino che è sopravvissuto fino ai primi del Novecento. Ecco, questa è una cartolina di, non so se di fine Ottocento o addirittura dei primi Novecento, in cui, nonostante si dica la grande artistica villa di Galeazzo Alessi, eccetera, eccetera, fa una brutta fine. Ecco, qui questa immagine, abbastanza famosa anche questa, per far vedere che in realtà la distruzione del giardino della villa imperiale era già avvenuto grazie alla nuova passione del calcio. E infatti qui ci avevano fatto il primo calcio della San Pier d'Arenese, quando ancora non si chiamava Sampdoria, che è durato credo un po' meno di una decina d'anni, finché appunto si arriva alla apertura della via Cantore. Ecco, sulla destra vedete questa meravigliosa foto di Paolo Monti, che è appunto il fotografo che per iniziativa della sezione genovese di Italia Nostra curò tutte le immagini del catalogo di cui prima parlavo. Ecco, qui io voglio chiudere rapidamente con un'altra villa meravigliosa di cui oggi praticamente non abbiamo più idea di cosa potesse essere. Questa è quella che oggi viene comunemente detta Villa Maria, cioè la Villa De Mari e poi Spinola a Sestri Ponente. Questo è un quadro che io ho scoperto casualmente online, perché è passato in una casa d'aste, è stato battuto in asta, ed è un quadro del 1700, insomma, sul catalogo d'asta io ho trovato come indicazione il 1730, attribuito al pittore fiammingo Hendrik Franz der Lindt, e anche qui si vede appunto questa estensione incredibile di giardini curatissimi, e probabilmente proprio per la coltivazione degli agrumi che evidentemente rendevano la riviera di Genova famosa in tutta Europa. Questa un'altra famosa immagine di Gautier, che fa vedere come più o meno la villa fosse ancora integra, perlomeno in gran parte integra, insieme ai suoi giardini a inizio Ottocento. Qui altre immagini di fine Ottocento, e qui incomincia, ecco, arriva la Grande Genova, e si capisce come la villa intesa come possessione agricola contribuisca all'espansione della città. Questa è una lottizzazione del 1939 per realizzare delle case, appunto le case sociali necessarie ad ospitare i
gli operai che lavoravano in quella zona, in particolare nei cantieri navali. Ecco, vedete sotto i nuovi edifici i capannoni che ancora esistono, quei capannoni sono ancora tutti lì. Ed ecco cosa è rimasto della villa che vi facevo vedere prima, vista nel contesto urbanistico generale e qui in maniera più ravvicinata. E queste sono le tristi immagini della realtà odierna. Ecco, con questo vi ringrazio. Allora, sì, certo. È una zona nella quale Sì, è molto sensibile alle discussioni. certo. Se ci sarà il tempo. Approfitto di questi pochi minuti per presentare la professoressa Francesca Mazzino, che in realtà è ben nota a tutti coloro che si occupano soprattutto di architettura del paesaggio e dei giardini, perché ha insegnato diversi anni alla Facoltà di Architettura di Genova, alla Scuola di Architettura di Genova, ed è da molto tempo una nostra attiva, una socia attiva, oggi è anche nel consiglio direttivo, e segue la professoressa Mazzino per Italia Nostra molte vertenze, molte questioni che riguardano le politiche del verde oggi particolarmente importanti. Buonasera. Allora, cercherò di essere sintetica parlando appunto di come i giardini hanno contribuito a costruire questo paesaggio celebratissimo di Genova. Innanzitutto bisogna dire che purtroppo abbiamo perso un paesaggio culturale straordinario. Non so quanti in questa sala conoscono la Convenzione Europea del Paesaggio, ma proprio la Convenzione Europea del Paesaggio è stata formulata proprio per evitare che queste distruzioni di interi paesaggi europei così minuti, così particolari, così importanti come testimonianze culturali continuassero. Purtroppo però quando queste trasformazioni erano già assolutamente avvenute e quindi molte parti d'Europa, ma in particolare in Italia e nel nostro caso a Genova, erano completamente scomparse. Quindi lo studio dei giardini è difficilissimo perché non abbiamo più gli elementi fisici, se non alcune parti architettoniche di cui questi giardini erano costituiti, non abbiamo più
assolutamente la consistenza vegetale, pochissime immagini e documentazioni disponibili, quindi è un lavoro veramente arduo. Il meritorio catalogo delle ville genovesi Italia Nostra aveva concentrato l'attenzione sugli edifici, ma non sui giardini, che probabilmente all'epoca erano ancora parzialmente esistenti in alcuni ambiti della città di Genova. E quindi questo rende molto complicato cercare di ricostruire questi paesaggi meravigliosi. Nel mio dipartimento, Facoltà di Architettura, ci siamo dedicati per 30 anni allo studio di questi sistemi. Allora, innanzitutto bisogna dire che il pubblico, scusate la voce, ma sono senza voce, spero che riusciate a sentirmi ugualmente. Allora, il grande pubblico conosce le ville del 500, le ville del 600, le ville alessiane. In realtà la tradizione di villa genovese è una peculiarità, è un modo di vivere, è una civiltà che è ben anteriore al Rinascimento. Francesco Petrarca ha lasciato scritto questa frase che potete leggere. Francesco Petrarca andava via nave a Montpellier con la famiglia e poi tornava a Genova e ha lasciato scritto, quindi siamo nel 1300, nel XIV secolo, che questa città vista dal mare era una città di giardini e ville. Poi più tardi il Confalonieri ci spiega questa cultura della villa e ci proprio in qualche modo fa vivere la vita che si viveva, e cioè che innanzitutto si va d'estate. Allora la villeggiatura genovese iniziava a fine aprile, cioè praticamente dopo Pasqua, e terminava ai morti, e non solo le famiglie nobili andavano in villa, ma anche i borghesi. Il giardino genovese nasce dalla borghesia, dalla piccola borghesia. Naturalmente poi la piccola borghesia mercantile dedita ai traffici si nobilita, acquisisce titoli nobiliari e lì abbiamo i grandi giardini. Quindi vedete che la vita in villa è una vita di libertà rispetto alla vita di città. Vedete che le ville sono belle sia per l'aspetto naturale sia per l'aspetto artistico, quindi natura e artificio si compenetrano. E poi in villa si possono fare tantissime attività di svago. Noi dovremo oggi parlare di attività terapeutiche del tempo libero, quindi si va a passeggiare, si suona, si va in barca e poi si va a pescare, e quindi non si può descrivere, dice il Confalonieri, la bellezza di queste ville. Allora, questo paesaggio, quindi Genova ha un paesaggio di giardini che è fuori delle mura urbane, ma comunque questa idea della vita a contatto con la natura, grazie anche al clima, al nostro clima, un clima straordinariamente dolce, mite anche in inverno, è una civiltà che entra dentro la città. Io non parlerò dei palazzi, diciamo, di città, dei giardini dei palazzi città, parlerò dei giardini dei palazzi di villa. E quindi sono dei giardini che, come vedete, devono essere produttivi, con colture estremamente specializzate, colture che venivano esportate nel nord Italia, soprattutto in inverno, e addirittura venivano donate ai regnanti, agli ambasciatori, ai personaggi importanti che venivano in visita a Genova. Allora, quindi
e noi abbiamo studiato questi sistemi, e questi sistemi richiedono proprio una lettura molto articolata, una lettura del paesaggio che parte dai caratteri geomorfologici, dal clima, dai sistemi di comunicazione, dalle relazioni tra giardino e paesaggio, dalla vegetazione e dall'acqua. Allora, intanto questi giardini sono racchiusi tra muri solitamente, e l'accessibilità, a parte quelli che si trovano sulle strade principali che vedremo, sono accessibili dalle crose. E addirittura il Confalonieri dice che quando volevano aprire una strada praticamente da San Domenico, cioè da Piazza De Ferrari verso Albaro, dice che chi poteva andava a cavallo, se altrimenti ci si faceva portare in portantina. Infatti abbiamo ancora delle testimonianze proprio di fisica delle portantine. E quindi l'acclività è fondamentale per la costruzione di questi complessi di villa, e quindi si usa il sistema dei terrazzamenti. Questi terrazzamenti hanno origine ovviamente agricola, diventano sempre più articolati e complessi. Ci si protegge dal vento e dal salmastro. Questi muri, li vedremo poi, proteggono appunto queste pregiatissime coltivazioni. E anche all'interno della villa ci sono dei sistemi di collegamento che sono rampe o gradonate associate ai pergolati. Non parlerò nello specifico dei pergolati, ma i pergolati sono testimoniati da documenti molto antichi, già del XIV secolo, con termini dialettali. Noi abbiamo fatto anche un glossario dei termini dialettali sul giardino genovese e ligure, che sono peculiari proprio di questa città. Poi abbiamo appunto la vegetazione. La vegetazione era una vegetazione che stupiva i visitatori, ma era molto redditizia. Intanto non è noto, ma si coltivavano fiori. I fiori venivano esportati nelle nozze dei principali regnanti italiani del nord Italia. L'offerta più gradita come dono di nozze era quello di inviare dei fiori freschi, e quindi c'era proprio una cultura dei fiori. Degli agrumi ha già accennato Stefano Fera. Gli agrumi venivano esportati in tutta l'Europa perché erano fondamentali per salvaguardare la salute dei marinai dalla mancanza di vitamina nei lunghi periodi trascorsi in mare, soprattutto nei viaggi transoceanici. E poi naturalmente anche le erbe aromatiche sono molto importanti. Vedremo nello stato rustico, Gio Battista Imperiale ci parla di queste piante aromatiche. E poi l'acqua. In questo breve excursus io non parlerò dell'acqua perché è un tema molto complesso. Stefano Fera ha parlato di Leon Battista Alberti. Allora, se noi leggiamo, traduciamo in termini diciamo contemporanei i caratteri che avevano queste ville, la trattatistica di Leon Battista Alberti, perché lui spiega come si deve scegliere la localizzazione della villa, vediamo che sono in questo elenco presenti le caratteristiche proprie delle ville genovesi. Quindi non deve essere troppo grande, non deve essere, poi diventerà grande quando le famiglie vorranno mostrare la loro ricchezza e il loro sfalso, deve essere dedicata allo svago, deve avere un'ottima esposizione, vicina ovviamente ai rivi e alle sorgenti, perché senza acqua i giardini non possono esistere, e con queste magnifiche viste sulla città e sulla campagna. Questo è un dipinto che precede il famoso dipinto del Magnasco. Allora, qui vediamo appunto che
il giardino è proprio il luogo della vita sociale dei nobili che si sono fatti raffigurare, ma sappiamo che era anche proprio il luogo di vita delle famiglie, diciamo, abbastanza comuni, non così importanti. E infatti in questo studio che io ho condotto possiamo individuare proprio un'evoluzione della villa del giardino. Questa evoluzione inizia con le ville borghesi, della piccola borghesia, e questo è un disegno di Albaro, non esattamente identificabile come area, ma più o meno nell'area intorno a San Francesco del Baro, ma non si sa esattamente e precisamente dove, perché è tutto cambiato ovviamente. Allora c'erano queste piccole ville borghesi, quindi dei palazzetti con piccola torre, un portico e una loggia angolare. Il giardino era un giardino terrazzato con una pergola di vite, e io ho trovato all'Accademia dei Lincei un poemetto di questo Antonio Fregoso, La cerva bianca, dell'inizio del Cinquecento, dove descrive queste caratteristiche prima dei grandi giardini che conosciamo, cioè quindi la pergola, le erbe aromatiche, la vista sulla città o sulla campagna di cui parlavamo prima. Questo è un infelice esempio della Villa Tomati, no? Quindi vediamo queste piccole ville, piccole. Allora, nello studio che ho fatto, adesso qui non mostro tutte le immagini, per avere un'idea di come potessero essere questi piccoli complessi dobbiamo un po' rifarci alla Basilica di San Salvatore dei Fieschi, cioè quindi c'era una piccola piazza con questo edificio, questa villa naturalmente più semplice, e un giardino. Molto spesso queste ville, diciamo queste ville borghesi, erano vicine anche a edifici, piccole cappelle o chiese che si stavano edificando. Questa è una prima tipologia, ma ad essa, a seconda proprio dei caratteri morfologici del paesaggio, si affianca un'altra tipologia, che è quella delle ville lineari, allineate lungo un percorso, con degli orti e con dei giardini con porticati. E sono in genere queste ville si posizionano nel punto di passaggio tra le aree pianeggianti e le aree collinari. Questa ovviamente è Fassolo, la Villa del Principe. Allora vedete appunto la parte pianeggiante, è il giardino a mare con la statua del Nettuno, e il celebratissimo giardino a monte, quindi sui versanti collinari. E ecco, questa parte del giardino del Principe è, diciamo, quello che rimane dei giardini precedenti, perché Andrea Doria aveva acquistato diverse ville e le accorpate, come si vede appunto proprio dai caratteri dell'edificio. Quindi questi giardini avevano una specie di giardino a corte con dei porticati, e poi si scendeva verso il mare. Allora vedete appunto in questa immagine è molto chiaro come sia stato fatto l'accorpamento delle varie ville e come queste ville avessero una continuità, ed erano proprio appunto il punto di intersezione tra il monte e la piana marittima, naturalmente lungo una strada di comunicazione molto importante. Queste ville in realtà ci fanno ricordare le ville marittime romane. Noi sappiamo che, diciamo, in Campania gli antichi romani avevano queste ville marittime sul mare, e
si recavano in villeggiatura proprio lì, ville che a portici, pozzuoli, eccetera, diventeranno le ville nel 500-600 del Miglio d'Oro, anche lì completamente tutto distrutto, difficilissimo da ricostruire. Ma abbiamo delle testimonianze in tal senso. Il Gabriello Chiabrera, che scrive diverse lettere da una di queste ville, una villa che Stefano Durazzo aveva donato al convento a questo convento dei frati di San Francesco da Paola, dice che in queste ville c'era anche tutta una parte a mare dove venivano costruite addirittura delle grotte in prossimità delle scogliere per fare i bagni di mare, e proprio lui ricorda questa sua villeggiatura straordinaria. Qua vediamo appunto la loggia a mare della Villa del Principe, quindi l'accesso diretto dal mare, e naturalmente immagino che tutti sappiate dove si trova questo portico a mare, questa loggia a mare, anche se effettivamente è quasi impossibile riconoscerla rispetto al contesto del paesaggio originario. Tra l'altro molto interessante questa immagine del Garibo, perché vediamo le mura del sobborgo di Fassolo, quindi la Villa del Principe, che si trova nel centro della baia naturale di Genova, era al di fuori del sobborgo di Fassolo, che era un sobborgo murato, che aveva due porte, una levante e una ponente, e proprio in questo sobborgo viene denominato dal Chiabrera il Paradiso, ed era denominato il Paradiso per la presenza di queste ville. Qui vediamo appunto in questo dipinto come questi giardini si erano organizzati. Intanto questa Venere come Flora ha in mano delle piante significative, dei fiori significativi che si coltivavano, cioè la pervinca, il garofano, la viola, e nell'urna diciamo sottostante la figura ci sono proprio questi fiori che si coltivavano. Allora qui purtroppo la riproduzione non è sufficientemente dettagliata e precisa, però vi posso descrivere quello che si vede oltre la fontana. Si vede una spalliera di rose bianche che delimita un terrazzamento più alto, poi si scende in vari terrazzamenti, e dietro la villa ci sono dei giardini rinascimentali con compartimenti a fiori, sempre circondati da siepi fiorite. Ricordiamo che il Palazzo del Principe era collegato con un passaggio aereo alla famosa pergola che dava accesso al giardino a monte, ma non posso farvi vedere tutto. Un'altra villa molto importante è la villa di Negro Rosazza dello Scoglietto, villa, come vediamo, interrotta nei suoi collegamenti a mare, interrotta dal passaggio della linea ferroviaria. Questa villa, come altre ville, come la villa diciamo come la Villa Doria, come le varie ville Doria, che ce n'erano diverse intorno, erano arricchite da queste grotte straordinarie. Non vi parlerò assolutamente delle grotte, ma queste grotte implicavano una gestione molto attenta dell'acqua e delle riserve idriche. Un altro esempio significativo di questi sistemi che stanno in parte in piano e in parte sul versante collinare sono queste ville dei Lomellini, poi dei Doria a Pegli. A Pegli si coltivavano anche qui gli agrumi, gli Doria sia nel giardino a monte di Fassolo che qui tenevano molto alla coltivazione degli agrumi. E vediamo proprio una successione di paesaggi.
abbiamo, e il Vinzoni lo rappresenta in modo abbastanza significativo, perché abbiamo una parte pianeggiante molto produttiva e redditizia destinata alle coltivazioni, la parte più prossima alla villa, quella, perché ci sono due ville, la villa Lomellini e quella che sta sulla spiaggia, perché i Lomellini avevano scelto Pegli in quanto avevano diciamo un sistema di attracco privato indipendente dal porto di Genova, protetto da anche 2 punti fortificati dove potevano far ancorare la loro flotta, perché i Lomellini avevano detenevano il monopolio del commercio dei coralli e avevano proprio grandissimi possedimenti in Tunisia, a Tabarca, e quindi abbiamo tutta una parte di diciamo di ville sul mare, la villa, quella che è la Villa Doria a monte, e poi la parte collinare. Non so se riuscite a leggere, c'è scritto Pineto. Allora, Pineto significa che i Doria piantavano dei pinus, pini da pinoli, perché erano produttivi, quindi avevano appunto gli agrumi, ortaggi, fiori, alberi da frutto, viti e anche questo aspetto molto particolare che è abbastanza unico. Sampier d'Arena abbiamo già visto, non mi soffermo. Abbiamo cercato di ricostruire l'entità dei giardini di Sampier d'Arena. Oggi impensabile tutto ciò, perché abbiamo questi edifici, queste ville assolutamente decontestualizzate. Il rapporto villa-giardino era un rapporto assolutamente imprescindibile, strettissimo, non poteva esistere villa senza giardino e viceversa. Quindi vediamo che distruzione. Sampier d'Arena rappresenta un caso molto particolare, perché ha 2 sistemi di ville con giardini. Il sistema dei giardini a monte, che sono dei giardini terrazzati, che stanno proprio praticamente all'inizio dei declivi collinari, e i giardini verso mare, che sono dei giardini pianeggianti. Allora, qua vediamo appunto come lungo la strada principale a mare si disponessero dei giardini che erano separati da muri e con all'interno delle organizzazioni molto complesse che davano sulla spiaggia, perché la spiaggia di Sampier d'Arena era utilizzata proprio per le feste, per le attività, le giostre, cioè per tutte quelle attività che erano le attività di svago dell'epoca. E tra l'altro fuori dalla città non si doveva sottostare alla rigidità delle regole imposte dai padri del comune, che derivavano da questa diciamo comunanza con un tipo di società che fondamentalmente risentiva dell'influsso spagnolo. La stessa cosa era naturalmente proseguiva anche a Sestri Ponenti e a Cornigliano. Non vi parlo della villa Durazzo, non vi parlo della villa Durazzo, che viene ricostruita nel Settecento con una forma più simile alle ville, ai palazzi francesi, ai jardin classique francesi, ma vediamo tutto questo sistema a mare, di giardini a mare. Un accenno a Villa Scassi. Villa Scassi oggi, quello che rimane. Naturalmente Villa Scassi il giardino di Villa Scassi è un giardino contenitore dove ci sono aree per attività diciamo fisiche, è un'area di passaggio, è tutto tranne che un giardino storico. Allora, con gli studenti abbiamo ricostruito le tracce del giardino di Villa Scassi. Allora abbiamo a sinistra l'immagine dell'incisione della planimetria di Jean-Pierre Gaultier 1840,
42 circa ha iniziato a fare i rilievi. Poi abbiamo quella del Reinhardt del 1907 e più o meno si equivalgono, e qui vedete che praticamente della parte bassa del giardino è rimasto solo quello che si vede in verde nell'ultima planimetria sulla destra. Allora, il Gio Vincenzo Imperiale, di cui bisognerebbe illustrare ampiamente la biografia perché è un personaggio singolarissimo, ma non c'è tempo, allora descrive, anche se in termini allegorici, questo giardino. E allora, dunque, lateralmente la villa aveva una grande cortile d'onore, lateralmente al giardino c'erano 2 labirinti di piante aromatiche ed erano fatti in modo che le dame, passando con la mano, potessero in qualche modo riuscire a sentire il profumo di rosmarino, santolina, lavanda, salvia, tutte le piante, diciamo, che oggi chiamiamo le erbe da cucina, no? Poi alle spalle della villa si estendeva un prato in declivio, che era un prato per i giochi, per giocare, dove adesso ci sono i campi da tennis. Da lì in poi iniziava la parte in declivio con grandissimi terrazzamenti. La grandiosità di queste ville nobiliari era determinata dall'altezza dei muri dei terrazzamenti, muri di 6-7 metri, quindi molto importanti, molto dispendiosi. E da lì iniziava un giardino descritto da Gio Vincenzo Imperiale con agrumi, con alberi da frutto, con fiori, che era dotato di 2 grandi bacini d'acqua, che erano proprio delle riserve idriche per le piante, e che continuava ancora. Ecco, questo era il giardino. John Elgood arriva a Genova nel 1907 e dipinge fa questo acquerello del giardino di Villa Imperiale Scassi, cosa incredibile a dirsi. E poi c'è quest'altra immagine che vedete, è uno dei grandi bacini, il bacino intermedio, non quello superiore, dove addirittura abbiamo molte testimonianze dell'attività ludica che si praticava in questo giardino. Il giardino qui è già trasformato in coltivazioni, però vedete sui muri lateralmente al ninfeo vediamo le spalliere di cedri e limoni. La villa continuava, il giardino continuava sino in alto, praticamente sino al promontorio, e noi vediamo adesso il bacino intermedio, ma c'era un grande bacino superiore che raccoglieva tutto l'impluvio di quella valletta, ed ecco questo lago Villereccio, dove ancora si poteva andare in barca. L'ospedale addirittura è stato costruito rispettando i terrazzamenti del giardino della villa. Poi ci sono le ville alessiane, ci sono altre tipologie, cioè ville che si pongono in posizioni emergenti su poggi o sulle terminali delle linee di crinale, che sono elementi assolutamente caratterizzanti il paesaggio genovese. Naturalmente la tipologia della villa alessiana, quindi con questo blocco cubico, questa copertura a padiglione e le logge, i portici e questa come dire, interrelazione tra
atri, saloni e giardino era un elemento fondamentale. Altro esempio è la villa Durazzo Gropalla cosiddetta dello Zerbino, perché Zerbino era un'area ancora incolta, e anche qui vediamo come l'acqua è protagonista di questo giardino, che tra l'altro aveva anche delle grotte. Purtroppo oggi questo bacino d'acqua è stato trasformato in una pseudo piscina hollywoodiana, azzurra, splendente. E comunque vedete, qui si individua chiaramente, vedete la posizione emergente, vedete la vista sulla città. Tra l'altro qui dal punto di vista del restauro del giardino andrebbero fatte delle operazioni di contenimento della vegetazione per riportare quest'asse proprio indirizzato verso la città. Un'altra villa importante, sempre con questi caratteri tipologici del giardino, è la villa di Pallavicino delle Peschiere. Via Peschiere ne ha tranciato un pezzo, io qui ho ricostruito come poteva essere. Si chiama delle Peschiere perché aveva 2 bacini d'acqua e aveva una cisterna sottostante l'edificio, perché si costruivano i muri di contenimento, che erano muri poderosi, importanti, e si approfittava degli sbancamenti per costruire una grande cisterna. L'ultima tipologia che vi faccio vedere sono le ville lungo un percorso di crinale, come quelle di Albaro, che scendono verso il mare. Quindi sono anche queste in posizioni particolari. Qui vedete la crosa, quindi sono anche questi giardini protetti da muri lungo le crose, che si affacciano sia su un lato che sull'altro, e i giardini scendono in qualche modo verso i compluvi delle vallette. Abbiamo anche delle descrizioni di quello che si coltivava. Questa è la villa Brignole Sala d'Albaro, e quindi sappiamo anche qui quali erano le coltivazioni prevalenti, e vedete che ci sono dei giardini formali, dei giardini terrazzati. Abbiamo ricostruito addirittura qua il sistema di alimentazione delle varie parti del giardino, e invece la parte in giallo era una specie di boschetto che serviva per l'ucellagione. Infatti abbiamo scoperto una specie di casino di caccia, che è presente non solo qui, ma lo troviamo anche, per esempio, abbiamo trovato a Villa Doria a Pegli, un casino di caccia, quindi, che era camuffato, nascosto dalla vegetazione, e da cui si poteva uccellare. Come dice Ridolfi, Albaro era famosa per l'ucellagione e in particolare per la coltivazione degli alberi da frutto. Io ho cercato di fare un excursus velocissimo, ci sarebbero molte cose da approfondire e da dire, ma su come questi giardini abbiano proprio strutturato il paesaggio genovese, e in qualche modo esistono delle permanenze, delle tracce che possiamo ancora rintracciare nonostante queste tremende trasformazioni che hanno alterato tutto. E tant'è vero che una volta, andando da un fisioterapista a fare un trattamento in uno spazio condominiale adibito a parcheggio, ho trovato un pozzo con una vera in marmo, quella di un antico giardino di queste ville. Vi ringrazio. Invito Marinella Di Fazio a raggiungere qui siamo andati un po' lunghi sui tempi. Comunque
Va bene. Allora, innanzitutto io vi ringrazio il professor Pestarino e tutti i relatori che sono intervenuti. La mia sarà una trattazione un po' particolare, si richiama tanto ai temi che sono stati esposti, perché poi in Villa c'era tutta un'attività abbastanza importante. Penso che quando parliamo di arte a Genova, parliamo di Villa, dobbiamo parlare un po' di sistemi più che di una singola, diciamo, di un singolo fattore architettonico, letterario, paesaggistico, proprio perché le connessioni sono talmente intense che è difficile, poi magari una cosa aiuta l'altra. Ecco, io cercherò di essere breve, ma se no resterà un piccolo assaggio di qualcosa che poi potrebbe venire dopo. Io mi sono imbattuta nei miei studi nell'incontro con questo manoscritto genovese per liuto. Perché dico genovese? Poi lo capirete, sicuramente genovese, ci sono delle dediche alle famiglie genovesi, quindi immagino che... Ecco, dunque, come faccio per... Destra a sinistra? Sì, ecco qua. Niente. L'unica indicazione che avevo era quello che è scritto in questo frontespizio, e poi vediamo che in realtà l'enigma probabilmente è stato sciolto. Sono una serie di raccolti di brani. Ecco, io salterò questo perché chiaramente come apertura di questa diciamo di questo incontro pensavo proprio di ispirarmi alle ville. Qui, se vedete in basso questa immagine che avete già visto, c'è un concerto in Villa, c'è una viola da gamba, c'è un liuto, in Villa ci si intratteneva con la musica. Questo è documentato tra l'altro proprio nel ponente genovese. Abbiamo gli affreschi più interessanti che documentano questa pratica. Pensiamo solo a quelli che sono adesso nella scuola di Gobetti, che è la Villa Spinola di San Pietro, che ha delle importanti affreschi musicali di ben 4 famiglie di musici che si raccordavano per festeggiare il matrimonio degli Spino. Ecco, altre cosa tipica dell'intrattenimento in Villa è il barcheggio. Il barcheggio vuol dire, qui si parla proprio di una festa tra Cornigliano e San Pier d'Arena, dove a bordo delle barche vediamo diciamo questi ben 3 liuti, colascioni e quant'altro, strumenti che sono poi simili a quello che spero di fare sentire. La cosa più, diciamo, il tema del barcheggio, la festa sull'acqua è tipico genovese, ma non solo. In particolare a Genova il barcheggio diventa un'opera, quella di Stradella, scritta per il matrimonio. Ecco, una delle cose interessanti è la presenza di questi strumenti a pizzico negli affreschi in generale. Qui ci troviamo in zona, perché siamo nella cappella nella cappella ducale proprio del palazzo, dove vediamo a un certo punto l'esibizione di un concerto angelico. Questi sono affreschi del Carlone che risalgono al 53. Ci sono una serie di strumenti a pizzico. Tra l'altro gli strumenti a pizzico stavano prendendo piede anche nella cappella ducale proprio dopo il primo grande uso con gli strumenti a fiato. Ecco, qui di nuovo troviamo sempre altri angeli. Notate che sono tutti strumenti a pizzico. Questo angelo ha una tiorba, un altro ha una chitarra, l'altro ha un'arpa, e tutti quanti guardano in alto. In realtà c'è un motivo per cui guardano in alto. Al centro della cappella c'è la Madonna Regina di Genova dal 1637, che dà l'attacco come il maestro di cappella, e quindi tutti si rivolgono a lei.
La cosa interessante è che proprio sotto questa, ecco, c'è ancora la cantoria, la balconata della cantoria della Cappella Ducale. Io ho avuto la possibilità di andarci, è una cosa straordinaria, che lì sarebbe interessante vedere il rapporto tra architettura e suono. Siamo andati, io la prima volta a testare questo spazio, io con il liuto e il mio amico con il trombone, e sotto diceva fate qualche suono e vediamo cosa succede, non si sentirà niente, si sentiva tutto benissimo, il liuto come liuto, il trombone come trombone. Quindi c'era evidentemente una concezione molto particolare, molto attenta della progettazione anche acustica di questi spazi. Mi sono andata a cercare attraverso la pittura delle documentazioni della vita musicale. Vita musicale che era importante per sottolineare tutta una serie di cerimonie, di ricevimenti, di convenzioni. Abbiamo parlato prima del matrimonio degli Spinola con ben 4 cappelle che per l'occasione si trovano. Sappiamo che sono 4 cappelle perché ognuno indossa la sua divisa, quindi ci sarebbero molte altre cose da dire, ma cerco di essere più rapida possibile. Qui siamo appunto a Palazzo Spinola, alle Priorie di Sant'Agnese. Anche in questo caso si sta festeggiando con la musica, in particolare il ricevimento dell'Infanta di Spagna a Ventimiglia da parte del cardinale Domenico Spinola. Ecco, questi sono altri particolari. Una cosa importante è che a Genova è documentata, ne scrivono in tanti, da Remo Giazzotto con un libro abbastanza datato perché è del 51, poi è stato anche contestato perché l'hanno accusato di utilizzare delle fonti che poi non sono state ritrovate, e lui si è difeso dicendo ma io poi c'è stata la guerra, hanno bombardato, quindi non so più dove sono andati a finire, e quindi con un gran punto interrogativo. Però tutti quelli che poi hanno continuato a fare ricerca sono sempre partiti da questo ricercatore, appunto da Remo Giazzotto, famoso anche perché è quello che diciamo, l'autore dell'Adagio di Albinoni. Lui dal basso ha ricavato questo brano che poi è stato un po' inventato da lui. È stato anche, cercherò di abbreviare. Genova era un luogo nella quale la musica aveva una grande importanza. Ora conosciamo che all'epoca era importante anche per un pittore frequentare diciamo, un maestro di musica per poter rappresentare correttamente le posizioni delle mani sugli strumenti. Qui vediamo un ritratto di Gerolamo Gallo. Gerolamo Gallo, un liutista piuttosto importante, maestro di cappella alle Vigne, poi è stato anche presso la Cappella Ducale. Tra l'altro mi hanno detto uno spoiler recente che forse questo ritratto non è di Luciano Borzone, ma poi sarà una cosa da approfondire. Altro aspetto importante sono quelli dei monasteri femminili. Nei monasteri femminili esisteva una vita musicale piuttosto intensa. Tra l'altro pensiamo che la monacazione all'epoca avveniva a forza, quindi queste suore poi si ritrovavano un po' costrette dentro una situazione, e la musica poteva in qualche modo essere una forma anche di svago, consentita, anche se consentita fino a un certo punto, perché da una parte queste monache c'erano alcune veramente molto, molto brave, che a loro volta poi facevano di questi concerti nei monasteri qualche cosa che nulla aveva da invidiare ai concerti dei maestri di cappella, o addirittura della Cappella Ducale, che nelle varie occasioni della Repubblica si poteva spostare ed essere presente
presenti, addirittura ci sono delle celebrazioni fatte per esempio alla chiesa dell'Immacolata dell'Albergo dei Poveri, dove c'è le monache hanno cantato anche con musici della cappella ducale. Qui ci sarebbe anche un altro intervento molto interessante, però appunto c'è un pochettino poco tempo. Ci sono delle tracce importanti comunque a Genova, anche nella biblioteca universitaria ha restituito un altro manoscritto per liuto che probabilmente proviene proprio da uno di questi monasteri, perché come sapete probabilmente certamente i gesuiti hanno raccolto nella loro biblioteca tutto il materiale che veniva diciamo prodotto dai monasteri che mano a mano venivano chiusi, quindi queste biblioteche dei monasteri che venivano chiusi venivano in qualche modo inglobati, sono finiti nella biblioteca dell'ordine. Quando l'ordine è stato cassato, quando è stato chiuso, il fondo è passato alla biblioteca universitaria di Genova, per cui all'interno della biblioteca c'è proprio un manoscritto per liuto che ha il timbro di questa biblioteca dei Gesuiti, e durante le ricerche su questo manoscritto è venuto fuori anche una quasi certa attribuzione anche per quest'altro manoscritto. Ripeto, mi spiace andare di corsa, ma sarà ecco che appunto questo qui è legato appunto alle monache Elena e Laura Ferrabosco, che sono a Genova, sono figlie monacate di Anfione Ferrabosco, fratello dell'altro di Alfonso, che erano stati insomma per vari motivi si erano incontrati, erano stati a servizio del duca di Nemours, e la dedica in questo manoscritto è proprio al duca di Nemours, quindi si è quadrato a un altro aspetto. Allora, torniamo al manoscritto, a quello vi dicevo. La cosa che mi è parsa molto interessante di questo manoscritto, oltre che è un manoscritto molto ricco, nel senso ci sono 63 brani per liuto, ovviamente si tratta tutte di cose inedite, non conosciute, con una serie di iniziali. E queste iniziali, unite al fatto che c'erano per esempio delle dediche a famiglie, cioè la corrente La Spinola, la corrente Pallavicini, la corrente Usodimare, e questo ne denota la sicura provenienza genovese, non poteva essere che così. Ma le iniziali mi hanno incuriosito in modo particolare. Al che sono andata a fare un po' una ricerca su quelli che erano i maestri di cappella, i principali liutisti in questo periodo storico. Tra l'altro il 600 è un periodo un po' difficile, come sapete, un po' per la peste del 1656-57, e poi per il bombardamento nel 1684 di Genova da parte di Luigi XIV, quindi dei momenti critici. In questo frangente probabilmente si stava perdendo la pratica di questa musica. Questo succede non solo a Genova, ma a Genova in particolare. Si stava perdendo questa pratica, anche perché non si pubblicavano più libri a stampa per liuto. Perché non si stampava più per liuto? Eppure Simone Molinaro, che era un liutista, è stato un maestro di cappella molto importante. Non si stampava più perché non rendeva più. La musica era diventata difficile
e quindi l'esecuzione richiedeva non un qualsiasi appassionato, ma un professionista. Quindi rivolgendosi ai professionisti, ecco che il mercato drasticamente crolla, quindi non si stampa più. Quindi l'unica possibilità che questa musica si salvi sono i manoscritti. E nel 600 si assiste proprio alla fioritura di questi manoscritti, se ne conoscono diversi, che sono proprio in questo periodo un po' salvano diciamo, la pratica del liuto. Questo quaderno è particolarmente ricco di questi esempi. Tra l'altro la stessa mano, tranne poche eccezioni, è una mano estremamente ferma, sicura, una scrittura di tipo professionistico. Ho visto altri manoscritti, come il manoscritto Doni di Perugia, dove comunque c'è una scrittura irregolare, quindi probabilmente se la sono anche passati di mano, poi qualcuno ha copiato. No, qui è uno che ci ha messo le mani, ha controllato tutto e deve aver diciamo proprio ricevuto l'incarico di documentare tutto un periodo. Perché mi sono fermata su questa toccata? Questa toccata dice toccata di AF. Detto così non sembra niente. Ebbene, a Genova in questo periodo, diciamo verso la fine della prima metà del Seicento, è documentata la presenza di Andrea Falconieri. Andrea Falconieri è uno dei principali liutisti italiani, che si è trovato ad operare in un periodo storico per il liuto un po' sfigato, perché non conveniva più stampare, e quindi le sue musiche si ritrovano un po' in giro nei vari manoscritti. Qui a Genova in questo manoscritto ce ne sono 7 di brani firmati AF, 4 toccate, una fantasia, 2 correnti, di cui una si chiama La Patriarchessa. Denuncia, perché si conosce tra l'altro la sicura presenza di Falconieri? Perché lui va diciamo, è precettore presso Santa Brigida, e la superiora si lamenta perché dice questo Falconieri la mattina si insegna la gorga e arpone, quindi insegna a cantare, ma la sera intrattiene le monache con liuto, e questo non va tanto bene perché me le distrae, no? E quindi c'è più di una reprimenda di queste badessa, così, che si lamenta presso il Serenissimo Collegio della Repubblica e dice no, momento. E quindi mettendo insieme tutte queste buffe cose abbiamo questo materiale. E mi sono andata a fare, a questo punto oramai rosa dalla curiosità, un paragone, e sono andata a vedere quali erano i maestri di cappella nel 600 a Genova. E ce ne sono, oltre Simone Molinaro, del quale ho parlato prima, Gerolamo Gallo, che l'abbiamo visto in immagine, Giovanni Paolo Costa, Giovanni Maria Costa, eccetera. Questi maestri, che comunque erano maestri di cappella, quindi come strumento principale non avevano il liuto, però suonavano anche il liuto. E perché suonavano il liuto? Anche lì, convenienza economica, la sera c'erano un sacco di feste nelle ville, nei palazzi, e quindi saper suonare il liuto, che era l'unico strumento che si poteva portare in ringhiera, quindi che si poteva suonare anche su una balconata, eccetera, diventa una pratica piuttosto interessante. Ci sono anche proprio delle lamentele da parte di questi liutisti che dicono al Signore, dice: ma Signore, son fioco, son stracco, è tardi, dice il Signore si lamenta e dice: no, io ti pago come ti ha pagato lui e voglio essere servito alla stessa maniera. Quindi sappiamo che il liuto è interessante anche perché è redditizio, e quindi questi maestri la sera evidentemente arrotondano, perché
non si sapeva niente di questa attività. Questo manoscritto documenta qualche esempio che questi maestri ci hanno lasciato, proprio perché ci sono toccata di GPC, cioè GMC, GMZ, e mi sono chiesta all'inizio, ma chi sono questi? E poi sono andata a vedere e dico, caspita, queste iniziali corrispondono a quelle. Che suonassero anche il liuto era noto, quindi la quadra cominciava, ecco. Questi sono altri messaggi di passaggio, vado veloce perché non abbiamo tempo, ecco, e quindi ho cominciato a fare un'ipotesi su quelli che potessero essere gli autori di questi brani. Ora, non tutti i brani sono siglati, ci sono alcuni che sono privi di qualsiasi annotazione che possa riguardare l'autore, ma c'è un bel gruppetto, e tra l'altro ci sono appunto queste correnti dedicate. Le correnti sono delle danze che venivano anche, diciamo, era un genere un po' dedicatorio, cioè a chi l'aveva commissionato. La cosa interessante è che in questo periodo, evidentemente, quindi visto che si tratta di un genere a commissione, i nobili genovesi avevano ancora pregio la pratica del liuto, e quindi si facevano in qualche modo dedicare queste cose. Sono andata avanti e ho cominciato a mettere insieme i nomi, i numeri delle cose. Poi a Andrea Falconieri gli ho tolto una corrente che secondo me non è sua. Questo è un lavoro che ho fatto l'anno scorso, e alla fine Giovanni Battista Framura. Chi è che poteva aver copiato queste musiche? All'epoca non esistevano le fotocopiatrici, dunque chi aveva in mano queste musiche, chi le conosceva, doveva essere in una catena di maestro-allievo, e quindi il maestro faceva copiare all'allievo i suoi brani, e poi si conservavano così. Tra l'altro c'è un sacco di brani, forse il numero più elevato di brani, che sono siglati F, e questo non ne ho la certezza, ma sarebbe abbastanza plausibile forse pensare che si tratti proprio di Framura, uno degli ultimi liutisti della cappella che troviamo. Poi ce ne saranno altri, ma i periodi non sono più quelli di una volta, cioè la peste da un lato e diciamo e Luigi XIV dall'altra hanno fatto sì che le cose diventassero un po' più difficili. Ecco, quindi la redazione del manoscritto, vi dicevo, è una cosa che passa maestro-allievo, non c'era altra possibilità di entrare in possesso di simili cose. E alla fine resta chi è Emanuele Vignolo, perché l'unica cosa che si sa di questo manoscritto è quello che c'è scritto nella prima pagina: sonate diverse sopra il liuto raccolte e per il studio di Emanuele Vignolo, con l'anno. Diciamo che all'inizio non sembrava una cosa possibile che fosse proprio questo notaio. Ho avuto un incontro fortunato, ma devo dire che anche ho trovato una persona di una straordinaria gentilezza, e che non smetterò mai di ringraziare, che è il professor Lorenzo Sinisi del Dipartimento di Giurisprudenza dell'Università di Genova, che insegna storia della, non mi ricordo in questo momento, però è stato molto disponibile. Lui è il biografo di Vignolo, quindi dico, sono andata da lui proprio per cercare di dirimere questa cosa. E lui mi racconta la biografia, dice no, questo qui è un poveretto, cioè, tra l'altro non era nemmeno di famiglia nobile, fa una fatica tremenda per essere ammesso al notariato, insomma, cioè, io a un certo punto avevo quasi desistito dall'andare oltre. Poi lui mi guarda e mi dice, ma scusi, una cosa non ho capito, ho trovato scritto
in una delle sue opere. Ne ha fatte due, la prima che è Teoria e pratica dei notari. Il detto in notte è stato il mio basso continuo. Cosa vuol dire basso continuo? Basso continuo è una espressione musicale che vuol dire una cosa molto precisa. Vuol dire che prendi una parte principale, la elabori e costruisci sopra, che si calzava a quello che Vignolo aveva fatto proprio dichiarava di aver fatto in questa sua opera. E poi quindi ci siamo guardati e lui ha avuto la risposta, io ho cominciato a tirare sulle orecchie, fino a che lui mi ha dato molto gentilmente un campione di scrittura di Vignolo. Questo in basso sono delle pandette, delle cose sue, e qui vedete il frontespizio, è esattamente la stessa. E lì, anche quando fa una firma di tipo corsiva, il gesto grafico che usa è esattamente lo stesso. Ci sono anche altri particolari che però adesso non voglio allungare troppo. Ecco, diciamo che per avervi esposto una così grande quantità di materiale non voglio metterne ancora. Ecco, questo lavoro chiaramente io sto dedicando parecchio tempo a questa cosa che mi sembra importante documentare. Abbiamo fatto questa ricerca, ma poi ci sarà anche una pubblicazione discografica in modo che possa essere divulgata in maniera più decisiva. Guardo l'orario e vedo cosa abbiamo ancora a disposizione. Forse 5 minuti ce l'abbiamo ancora, Stefano? Sì, dimmi. Io vorrei che sì. Ti lascerei sì. fare l'esecuzione musicale un'altra volta. Sì. Abbiamo ampiamente sforato. Ecco, no, infatti la conclusione è questa qui, senz'altro, è che praticamente il documento della pratica musicale di questo strumento è una testimonianza della vitalità della scuola musicale genovese e tra l'altro documenta anche la musica come fatto sociale, perché oltre ai palazzi dei rolli esistevano anche i rolli dei musici, perché durante le feste principali c'erano delle liste scritte alle quali non solo i musicisti professionisti ma tutti dovevano aderire, soprattutto quelli che avevano usufruito dell'insegnamento delle scuole pubbliche, perché i Serenissimi Padri avevano istituito delle scuole, quindi interessante anche che chi salva questa cosa non è un addetto ai lavori, è un notaio. Questo è segno proprio della importanza per la cultura di essere circolare, di essere aperta alle contaminazioni, perché in qualche caso sono quelle che possono ancora salvarci, tra l'altro in un periodo dove fondi oramai non ce ne sono più, eccetera. Io vi ringrazio e vi saluto. Io ringrazio molto Marinella e ringrazio tutti voi. Abbiamo ampiamente abusato dell'ospitalità dell'Accademia Ligure e quindi niente, vi saluto e auspico che ci sia invece un'altra occasione per ascoltare il liuto di Marinella, che sarebbe stato, anzi io l'ho già ascoltato, che un'esperienza particolare che riproporremo in un altro momento con tempi adeguati. Anzi, mi scuso di questa cosa, ma veramente stasera è stata un po', abbiamo sforato un po' tutti. Grazie a tutti, buona serata.